Sì, magari sì. Ma perché sono spente queste Per le riprese vraiment très bonne farine. qual è? Demande à Philippe. C'était en montagne. Nicolas? A quelle heure? Quelle heure il est là maintenant? La fine. Là, il y en a pour... Là, il y en a pour 5 minutes. Après, dans une demi-heure, je façonne les pains. Ah, mais dans 3 quarts d'heure. Est-ce que c'est bon? Quelle heure il est? Oui, 1h15. C'est bien. Donc vous avez vu la texture qu'elle avait tout à l'heure. Est-ce que vous voyez comment elle se comporte maintenant? Avete visto la materia prima, adesso osservate com'è adesso. Donc les amidons et les gluten ont eu le temps de s'imprégner, de s'harmoniser avec l'eau. Gli amidi e il glutine hanno avuto il tempo di prendersi l'acqua. Et là on a la démonstration de choses que je viens de vous expliquer. E adesso abbiamo la dimostrazione di cose di cui vi ho appena spiegato. Là on a un blé moderne et donc toutes les qualités techniques. Quindi abbiamo adesso questo grano, un grano moderno, quindi che ha delle bellissime qualità tecniche. Scusatemi, possiamo allargarci un attimo? Sì. Tellement technique que ça répondrait plus aux besoins de l'industrie du vin que de la panification au levain. Quindi così tanto tecniche che dovrebbero rispondere più a delle problematiche diciamo di manifattura che è un bisogno nostro. Donc je suis au regret de dire qu'il y a aussi dedans ces fameux gluten qui posent problème. Quindi ci dispiace di dire che dentro questo grano moderno ci sono questi glutine che ci possono creare Et problemi. ces problèmes nutritionnels dont je vous parlais tout à l'heure Questi problemi nutrizionali di cui vi parlavo prima se traduisent aussi du point de vue technique. si traducono anche a livello tecnico. Donc vous pouvez le voir parce que vous voyez plein de petits grains foncés dans la pâte. Quindi potete vederlo perché ci si vede nell'impasto tanti macchie scure. Ça c'est le son micronisé qui ne pourra pas être rendu tout à fait digeste. Quindi questo è la brusca micronizzata che non potrà essere resa assimilabile dall'organismo. Et alors qu'on a une pâte qui est très riche en gluten, Quando poi abbiamo un impasto molto ricco di glutine, la pâte se déchire. in questo caso abbiamo questo difetto che l'impasto si spacca, Parce que ces fibres qui n'ont pas été libérées cassent la chaîne des gluten. perché quindi queste fibre che non sono state liberate rompono la catena glutinica. Il y a un deuxième défaut majeur que les professionnels connaissent, C'è un secondo difetto importante che i professionali conoscono, c'est la porosité. è la porosità. Donc les bulles sortent, Le bolle di aria escono, ce qui va limiter la possibilité d'avoir un bon alvéolage. quindi limiteranno la possibilità di avere una bella alveolatura. Et le troisième élément qui se manifeste, c'est que la pâte commence à suinter. Il terzo elemento che inizia a manifestarsi è che l'impasto comincia a sudare, Puisque le potisson commence par absorber de l'eau, quindi il bruschello in un primo tempo assorbe l'acqua comme une éponge, come una spugna, et comme une éponge qui serait pleine d'eau, si vous la gardez comme ça, après il y a des gouttes qui a un sortent. certo punto una spugna piena d'acqua sputa fuori l'acqua, Donc il est en train d'exsuder de l'eau. quindi sta esudando. Voilà, ce qui fait une pâte qui est collante Quindi crea un impasto coloso et qui affaiblit encore les possibilités techniques che indeboliscono quindi l'aspetto tecnico, qui au départ est considérable dans un blé comme ça. che in partenza per un grano di questo tipo era notevole. C'est pour ça que, idéalement, une farine comme ça qui contient beaucoup de son micronisé, E per quello che idealmente una farina così che contiene molto brusca micronizzata, j'ai dit idéalement, c'est pas idéal, non è detto ideale ma non è ideale, mais mon propos c'est de vous aider à faire le mieux possible avec ce que vous allez trouver. quindi però il suo proposito è di fare il meglio che potete con quello che avete. Il y a un moyen d'améliorer en hydratant la veille
Quindi c'è un giorno di andare incontro a queste problematiche e idratando il giorno prima. Ce qu'on appelle une autolyse. Quello che si chiama l'autolisi. Ce qui va donner le temps aux particules de petits sons de s'imprégner d'eau. E aiuterà le particelle, diciamo il gruschello, a idratarsi bene. Et de fait, ce son sera déjà plus disponible aux fermentations. E di fatto questo gruschello sarà più disponibile per le fermentazioni. Et vous améliorerez les problèmes techniques que je viens d'évoquer. E si potrà migliorare anche le problematiche tecniche che ha appena citato. Et vous améliorerez aussi les problèmes nutritionnels. E si miglioreranno anche l'aspetto nutrizionale. Mais l'idéal étant évidemment d'avoir une farine parfaitement faite. Ma l'ideale ovviamente è di avere una farina macinata come si deve. Et je vais vite fait vous montrer un exemple. Ça, c'est ma farine. Allora adesso fa vedere la sua farina. Matteo nous a parlé de lumière tout à l'heure. Matteo prima ci ha parlato di luce. Le grain de blé à l'intérieur concentre la lumière de la silice. Quindi il grano di luce concentra la luce della silice. Qui devrait d'ailleurs nous illuminer de l'intérieur. Che dovrebbe anche illuminarci dall'interno. Et maintenant, regardez cette farine-là. Adesso guardate quell'altra farina, macinata in un altro modo. Alors évidemment, il y a les variétés interviennent. Adesso ci sono anche le varietà che intervengono. Se vedete le differenze. Vedete la differenza di luce tra le due farine. Questa è la sua. Questa è la sua. Vous pourrez les toucher après, je vais vous laisser dans le pétrin. Poi ve le fa toccare a tutti. Il punto era piuttosto vedere la luminosità. È molto più brillante. Uno è brillante e l'altro è piuttosto grigia. Et je vais finir, il faut qu'on prenne la fin. Et comme je vous disais, les parties externes du grain sont très intéressantes aussi. E quindi, come vi dicevo, le parti esterne del grano sono molto importanti. Mais elles sont beaucoup plus difficiles à rendre assimilables. C'est tout un chemin. Però sono molto più difficili da rendere assimilabili, è molto lungo. Je vais prendre une image pour comprendre au niveau spirituel aussi ce que ça représente. Vi vuole dare un'immagine in modo da fare capire a livello spirituale quello che è. Le son du blé, le péricarpe du blé, c'est la mémoire de ses expériences passées, de l'année d'avant. Quindi il pericarpo del grano è la memoria delle nostre esperienze passate, Qui est cristallisée. che è cristallizzata. Exactement comme nous qui pouvons avoir une armure Esattamente come noi che possiamo avere un'armatura attorno qui cristallise nos mémoires che cristallizza la nostra memoria et qui nous empêche d'être disponibles au moment présent. e che ci impedisce di rendersi disponibile nel momento presente. Donc c'est tout un chemin pour arriver à libérer ces minéraux, ces cristaux, Quindi è tutto un cammino per aiutarci a liberarci questi minerali, questi cristalli, pour les rendre disponibles. per renderli disponibili. C'est très profond parce que c'est tout le chemin de la rencontre avec l'altérité, avec l'autre. Quindi è molto profondo perché è tutto il cammino per incontrare l'altro. Si moi je reste cristallisé dans mes principes et mes idées reçues, Quindi se io rimango cristallizzato nei miei principi e le mie idee, jamais je serai disponible pour la rencontre qu'on a aujourd'hui. mai sarò disponibile per un incontro come oggi. Je travaille là avec une farine dont je viens de vous expliquer qu'il y a des choses contraires à ce que je souhaiterais. Vi ha parlato di una farina che dovrebbe essere contraria a tutto quello che vi ha spiegato. Maintenant, je suis capable de voir la noblesse du chemin qui est parcouru dans cette ferme et de la reconnaître. Però nello stesso tempo è capace di intravedere la nobiltà e tutto il lavoro che è stato fatto dietro. Et là, la rencontre devient possible et il y a une richesse insoupçonnée qui arrive. E allora a questo punto l'incontro diventa possibile e c'è una ricchezza incredibile che nasce da questo. C'est tout le chemin de la tradition de l'alchimie. È tutto il cammino della tradizione alchimica. Et je crois que Rudolf Steiner en était un héritier. E credo che Rudolf Steiner era un erede. C'est que ce qu'on expérimente à l'extérieur nous ramène au chemin qui est fait à l'intérieur. Quello che sperimentiamo all'esterno ci riporta al nostro cammino interiore. Et comme je l'ai dit différemment tout à l'heure, au niveau de la démarche scientifique, E come l'ho detto prima, a livello del cammino scientifico,
L'adage des alchimistes, c'était « prie ou médite et travaille ». L'adagio degli alchimisti era prega, medita e lavora. Et dans le travail, on voit si le fruit de notre méditation ou de notre prière était juste. E nel nostro lavoro si vede se il frutto della nostra preghiera e la nostra meditazione era giusto. Et il vient nous confirmer ou nous rectifier, nous dire il y a encore du chemin à faire. E viene a confermarci oppure indicare il nostro cammino da proseguire. Et si le chemin est parcouru, Se la strada è svolta correttamente, de même que le pain, allo stesso modo il pane, notre chemin devient assimilable pour l'autre. il nostro cammino diventa assimilabile anche per l'altro. Et on peut l'offrir. E quindi a questo punto si può offrire il pane. L'autre est libre de recevoir ou non. L'altro è libero di riceverlo. Tout ce qu'on peut faire, c'est d'être le plus authentique et de mettre le meilleur de soi-même. Tutto quello che possiamo fare è di rimanere il più autentico possibile e di dare il meglio di sé. Et d'exalter et d'avoir une louange pour cette sagesse à l'œuvre au sein du vivant. E di esaltare e di essere Louange, e le remerciement, di la gratitude. una gratitudine Grato. per tutto quello che è stato fatto. Et pour la terre-mère qui est notre nourrice. Ma anche per la terra madre, che è la nostra madre nutrice, Et qu'on maltraite à un tel point che trattiamo così male que ce qui devrait être un pain de vie che quello che dovrebbe essere un pane di vita devient un pain de mort. diventa un pane di morte. Alors soyons pour le pain de vie et essayons de faire un pain de vie aussi avec ce qu'on trouve, parce que le monde n'est pas tel qu'on le souhaiterait. Andiamo nel senso del pane di vita e facciamo il pane di vita anche con quello che troviamo. Mais à nous de construire pour nos enfants le monde tel qu'on le souhaiterait. Però a noi di costruire per i nostri figli quello che troviamo il più perfetto possibile. De la philosophie à la pratique. Della filosofia. Donc là, j'ai été très délicat avec ces gluten, qui sont fragiles du coup. J'ai été très délicat avec ces gluten, Quindi è stato molto delicato nell'impasto con i glutine. et je vais seulement commencer à les solliciter. Adesso soltanto ora inizierà a sollecitarli. Et là, en quelques gestes, vous allez comprendre d'un point de vue technique. Soltanto con alcuni gesti vi farà capire a livello tecnico. Là, la pâte est complètement détendue. Adesso l'impasto è completamente rilassato, molto morbido. Quindi Nicolò non fa mai l'impasto con l'impastatrice. Ma jamais le pain avec Ni la levure, j'ai jamais fait la levure. neanche la rinfresco del lievito. Et normalement, je fais des pâtes encore plus humides que ça. E di solito per lui questo è un impasto sodo, la fa molto più liquido di questo. Mais je voulais vous montrer une texture intermédiaire qui ne vous mette pas trop en danger quand vous allez faire le pain. Però vi voleva far vedere un impasto non troppo leggero in modo di non mettervi in pericoli, insomma, Difficoltà. Possiamo toccare? per toucher l'état maintenant. Ah oui, oui, si, vous pouvez. Juste maintenant et dans 5 Alors. minutes. Vous venez toucher là. Potete toccare adesso e poi tra 5 minuti lo ritocchiamo di nuovo. Ma basta una volta che Questa è quella lì di Tumenia, quella lì alla sua famiglia che è una signora poi ci lo piega Scusa, possiamo sapere cosa ha fatto mezz'ora dopo l'impasto di stamattina? cioè mentre noi eravamo
Cosa è venuto? Cosa fa? Sostanzialmente ha fatto la stessa cosa, ha fatto qualche piega. Solo Vous voyez, ça déchire. Hein. Guardate come si strappa l'impasto. Et maintenant, venez retoucher la pâte. Adesso venite a di nuovo toccare l'impasto. aggiungere farina. Alors, se devo parlare della contaminazione on ne contamine avec les mais ah oui, ah oui, alcune possono sicuro dire e se avete paura della contaminazione delle vostre mani, dello sporco, non temete, ci sono i batteri, no, ci sono i batteri dentro. Les bactéries sont nos amis. Alors, même si c'est un blé qui a des grandes qualités techniques, beaucoup de techniques, Quindi anche se è un grano che ha delle bellissime qualità tecniche, même excessives, anche eccessive, je le travaille comme si c'était un blé de pays qui avait très peu de qualités techniques. lo lavoro come se fosse un grano locale con pochissime qualità tecniche. Puisque le son qui est dedans pose des problèmes de déchirement, de porosité. Perché il cruschello che sta dentro crea dei problemi di strappi, di porosità. Donc vous avez vu que je viens de donner cette force de concentration. Quindi avete visto che ha dato questa forza di Je concentrazione. m'arrête avant de lui en demander trop. Però si ferma prima che ne chiede troppo, Juste avant que ça déchire, comme ça. ancora prima che si strappa troppo. Et je vais aller encore un petit peu plus loin au moment de façonner. E andrà leggermente più avanti nel momento di fare la pezzatura. Mais si je vais trop loin dès le début, au pétrissage ou maintenant, Ma se va troppo avanti nel momento dell'impasto iniziale o adesso, les gluten c'est comme des élastiques. i glutini sono come degli elastici, Si je déchire l'élastique, il ne marche plus. se si strappa l'elastico è finito. Donc il faut être très délicat. Quindi è molto importante di essere molto delicato. Et c'est pour ça que c'est extrêmement difficile, ça demande beaucoup de savoir-faire. E per quello che è estremamente